Negativo. Bere non è ammesso nell'esercito. Credi di essere ancora un soldato? Lo sono se bevo? Forse. Posso chiederle chi è? Long Xiaoyun, comandante dei Wolf Warrior. Perché ti sei arruolato? Se non l'avessi fatto me ne sarei pentito per tutta la vita. È la verità. Sì, certo. Bevi. Ancora. Vuole che mi ubriachi perché dica la verità? Sei disposto a dirla? Sì. Bene. Cosa vuole sapere? Come ti comporti quando sei ubriaco? Io non mi ubriaco mai. Ho iniziato a bere a 3 anni. A 5 ho fatto ubriacare 2 ragazzi più grandi di me. A 12 sbirciavo le ragazze nelle docce. L'alcol mi dava coraggio. E a 17... Cos'è successo? Tuo padre ti ha messo in riga?